con l'applauso degli esordienti del Curtatone. Ma che meraviglia! Voi adesso questa puntata siete il lato gioioso della puntata, mi raccomando, un altro applauso, dai, su. Com'è andato l'ultimo turno di campionato? Come siete andati? Avete fatto bene? Avete perso? Avete vinto? Perso, vabbè, insomma, diciamo che avete perso e niente, perché siete divertiti. Dopo ne parliamo comunque di voi. Allora, benvenuti a Piazza Pallone. Allora, grazie alla gioia comunque di questi bravissimi ragazzi del Curtatone che stanno facendo anche un bellissimo lavoro a livello giovanile e stanno facendo molto bene anche con la prima squadra, sono lì in lotta per la promozione, che per Curtatone è un risultato assolutamente storico, una bella società calcistica. Andiamo a parlare del Mantova e qua ci sono le dolenti note. Mantova che non riesce a venire fuori dall'incubo di un cammino che è sempre pieno di problemi, di ostacoli, di prestazioni che non arrivano mai fino in fondo, e quindi arrivano le sconfitte, arrivano anche l'amarezza, però insomma davanti, e questa è la cosa più straordinaria di questa stagione, comunque al conforto da parte del pubblico, che pur mugugnando, pur non essendo contento, anche ieri, caso di dire, la Curvatea ha sostenuto i biancorossi fino alla fine e il pubblico mantovano ha accettato anche ieri una pesante sconfitta, insomma, contro il Bassano. Ne parliamo con i nostri ospiti, è un grande piacere perché ogni anno viene con sempre tanto entusiasmo e con tanta voglia di spiegarci, insomma, un po' come cosa succede tutti gli anni al Mantova, al direttore sportivo Alfio Pelliccioni. Benvenuto, ciao Alfio. Buonasera. Voce storica di tutto, voce storica di radio, televisioni, voce storica anche non più storica, anche preistorico. Non più storica invece quella attuale del Martelli, il grande giornalista Gianni Veronesi. Benvenuto a Piazza Pallone, ciao Gianni. Buonasera. Allora, dicevamo appunto di Mantova-Bassano, una sconfitta che, insomma, che non fa una piega sotto l'aspetto di quanto si è visto in campo. Mantova generoso, volonteroso nel primo tempo, ma il Bassano, insomma, ha colpito quando c'era da colpire e si è chiuso quando c'era da chiudersi. Insomma. Poi ha messo in campo quella qualità in più che ha nella sua rosa, una rosa importante, di una squadra che da tanti anni che vuole andare in Serie B. Il primo tra tutti, poi ce ne parlerà anche Alfio Falzerano, il numero 7, che ha fatto un partitone, ha fatto impazzire e ha fatto la differenza in una gara come quella di ieri. Allora, per cominciare andiamo a vedere quello che è successo ieri al Martelli e ci vediamo dopo qua. Il Mantova è questo e poco si può fare. Davanti al forte Bassano i biancorossi hanno messo in campo generosità e cuore, ma il divario tra le due squadre è stato netto per esperienza, gestione della partita e qualità. Ai veneti è bastato solo l'eccellente Falzerano ed una difesa accorta per mandare in tilt gli uomini del neoallenatore biancorosso Luca Prina. Non ci sarà nemmeno il tempo di rimettere a posto le idee, che giovedì sera scenderà il Martelli il Cittadella pronto per mettere un altro tassello sulla promozione in Serie B. La cronaca. Al Martelli la giornata è quasi primaverile, con i consueti 2500 biancorossi, con una Curvatea memorabile per tutta la partita, e non ha smesso di incitare la squadra neanche per un secondo. Mister Prima dispone il 4-3-3 con tridente formato da Gonzi, Marche e Caridi. Dopo 11 minuti il Bassano passa in vantaggio con un colpo di testa di Ambrosio. Inizialmente l'arbitro annulla, ma poi concede il gol per un fuorigioco dubbio. Il Mantova è sotto shock e subisce una conclusione del nervosissimo Momentè, che meritava l'espulsione per due gomitate rifilate a Trainotti e Perpetuini. La prima azione dei biancorossi giunge da Caridi, come sempre il migliore in campo. Si arriva al 34esimo quando Marchi indovina l'angolo, ma per l'arbitro è fuori gioco. Qualche minuto dopo ci riprova Caridi, ma senza effetto. Sarà l'ultima occasione del primo tempo. Nella ripresa è ancora Caridi a cercare il gol, ma al 58esimo Falzerano, che già aveva fatto impazzire i biancorossi nel primo tempo, scarta tutti e realizza il raddoppio, uccidendo il Mantova, inoperoso anche con gli ingressi di Falù, Zammarini e Tripoli. Alfio, cosa è successo ieri? No, devo dire che la squadra si è impegnata, non possiamo criticare sul lato dell'impegno, e per quasi un'oretta comunque l'abbiamo giocata bene, il mister l'aveva preparata bene. Certo che quando l'annata è no, non c'è da fare, il fattore fortuna in una giornata come quella di ieri. Arriva il gol del Bassano, glielo annulla e poi glielo ridà. Arriva un nostro gol che a me sembrava regolare. Dopo lo vediamo.
ce lo annulla. Cioè, quei fattori lì, nei momenti un po' più critici della squadra, se ne risente. Dopo è stato un bellissimo gol dell'altro attaccante del Bassano e lì noi ci siamo disarmati. Gianni, te cosa dici? L'hai vista la partita di ieri? Sì, l'ho vista e Com'è? eravamo Esatto, siete sempre insieme. quindi si soffre anche nella postazione e devo dire che il Mantova effettivamente per un'ora ha cercato di tenere testa al Bassano. Il divario tecnico è innegabile e come si è potuto vedere il Bassano quando ha potuto colpire lo ha fatto in grande economia, nel senso che alla fine bastano 2 tiri in porta come erano bastati al Padova a farne 3 per vincere la partita. C'è sempre questo handicap che dobbiamo purtroppo, qui abbiamo a che fare spesso del gol preso nei primi minuti e questo sicuramente ha condizionato, oltre agli episodi, poi li analizzeremo, però comunque al di là del fatto che fosse o no nella ragione l'arbitro con gli assistenti, sono episodi che hanno condizionato anche lo stato mentale dei giocatori, a mio avviso. E poi una partita troppo spigolosa, direi, perché sono stati commessi 48 falli, c'è stato un eccesso di agonismo, direi, da una parte e dall'altra e non si può chiudere la partita con un bilancio che è degno di una battaglia, con nasi rotti, denti, insomma è stato veramente difficile, credo, per l'arbitro gestire una partita di questo genere. Non c'è riuscito perché avrebbe dovuto prendere più di polso i giocatori quando era il caso di farlo. Fatto sta che comunque al di là di quello il Mantova ha dimostrato tutti i suoi limiti, adesso deve cercare in queste partite di ritrovare un po' di forza morale, quantomeno per cercare di agganciare la propria Cenza senza dover pensare a chissà quali obiettivi, perché mi sembra che a questo punto siamo sì, proiettati in ottica play-out. Ecco, andiamo a vedere la Moviola subito perché prima di poi far vedere i risultati, anche perché in effetti il vero errore, l'hai proprio sottolineato tu, del direttore di gara è stata la gestione nervosa della partita, perché in effetti il grave errore che ha fatto il direttore di gara è stato quello di non espellere Momentè, ad esempio, Sì. 2 volte ha rifilato le gomitate, poi l'ha prese anche lui, insomma se un elemento è così nervoso, nel senso che dopo un po' lo devi cercare o di gestire nel migliore dei modi, altrimenti alla fine la partita degenera. Questo è il vero errore, perché negli episodi più importanti della partita forse errori così grandi non ci sono. Andiamo a vedere quindi il gol intanto del vantaggio. Lo ripeto per chi non ha visto la partita, in sostanza è stato segnato il gol, anzi prima è stato annullato il gol direttamente dal direttore di gara, dopodiché il guardaline invece lo ha convalidato, poi ci sono parlati il direttore di gara e il guardaline e alla fine il gol è stato segnato. Vedete, adesso vediamo di andare lentamente perché bisogna capire bene la precedente motivazione. Qua c'è un calcio d'angolo, non ci sono giocatori del Mantova sul palo e qui c'è una spizzicata di testa, adesso vediamo se riusciamo a vederla. Di Momentè forse? Allora, adesso vediamo, andiamo più avanti, ripeto perché c'è stata data una motivazione, adesso qua è difficilissimo vederlo, dopo è stato spiegato anche nel dopo partita, in sostanza se il colpo di testa, la spizzicata era di Momentè era fuori gioco, certo. Ma sul momento invece hanno detto che questa spizzicata è stata proprio all'ultimo momento deviata da un giocatore del Mantova. L'arbitro ha visto uno del Bassano, poi andiamo dietro ancora, nel momento in cui colpisce di testa. dal guardaline. Ecco, nel momento in cui colpisce di testa, adesso qua è difficile vedere. Ma chi poteva vedere meglio però era l'arbitro in questo caso, no? Sì, infatti. E quindi non si capisce come possa essere stato sconfessato dal suo assistente. Infatti l'ha richiamato. Sì. In effetti rivedendolo adesso, perché io l'ho rivisto mentre abbiamo montato il servizio computer, sembrava in effetti che ci fosse una deviazione di un giocatore del Mantova, però rivedendolo adesso forse era proprio Momentè che ha fatto quella deviazione che ha poi messo in fuorigioco, adesso vediamo, però no. C'è anche da dire che sono due giocatori liberi comunque sul secondo palo e questo esatto. non deve succedere chiaramente. Sì, effettivamente io l'ho messo fra i fattori fortuna. Non è... Sì. Non è esente da colpe, se non vogliamo fare processi a nessuno, però Bonato forse poteva, come dire, uscire un po' meglio. Alfio? Cosa dici?
Non sai, in calcio d'angolo, lì sono tutti mucchiati, sui calci d'angolo fatica anche dal colpo del portiere, però bisogna sempre cercare un colpevole. No, poi non è il caso adesso in questo periodo. Che poi la legge del calcio, Sì. lo sanno anche gli esordienti del Curtatone, quando si prende un gol c'è sempre un errore della difesa, quindi in ogni caso, indifferentemente da tutto. Allora andiamo a vedere, quindi questo qua è un po' dubbio, anche se forse non c'è stata, possiamo chiuderla così, non c'è stata la deviazione di un giocatore del Mantova, ma di Momentè, però c'era anche il giocatore del Mantova che teneva in gioco sulla linea due giocatori. Posso dire una cosa politicamente poco corretta? Se le immagini le avesse prodotte Telemantova sarebbero state molto più belle. Quello lasciamo, Ecco. guarda, infatti la manna dal cielo degli highlights, che ci abbiamo addirittura anche un episodio da rigore che ci è stato spedito, Sì, cioè, sì. robe No, ma anche da ringraziare il cielo. ecco, Cioè. una volta le immagini erano anche più decifrabili, Esatto, perché eravamo, esatto. posso dire noi, perché comunque facevo parte della famiglia, Certo, come. a produrle, ed erano di qualità superiore. Sì, Questo... senza dubbio, infatti. Manna dal cielo, ci è arrivato anche un altro episodio da rigore, adesso andiamo a vedere, da parte della Lega Pro. In questi 3 minuti di highlights finalmente ci è stato dato qualcosa in più. Vedete questo protesta per un fallo di mano, però io in effetti, vedete c'è questo cross. I ragazzi hanno protestato lì, Eh. però non si, neanche io avevo visto. Io me lo sono rivisto un paio di volte a casa, non riesco sinceramente a dare, Adesso vediamo dare se allarga un'opinione il braccio, decisiva però. e definitiva. Al di là del fatto che comunque siamo veramente a Però pochi- l'arbitro è ben piazzato. Sì, Però si può dire che la tira un po' su la palla col braccio? Però guarda, Perché se sbatti sul braccio mentre sei inerme, sì. ho capito, però se muove anche il braccio, insomma, fai si un po' muove il il giochino. braccio e qui non si capisce quanto sia aperto il braccio rispetto al resto del corpo, però adesso rivedendolo un po' rivedendolo adesso un po' così. comunque un margine di dubbio lo conserviamo anche qui. Quindi attenzione, primo gol, sembrava certo, adesso che rigore, ma vabbè. E lo rivediamo ancora. Certo che il pallone gli arriva addosso. Sì, insomma, sono proprio attaccati. Gol del Mantova annullato, andiamo a vederlo. Anche qua proteste, tante proteste, insomma. E qua forse, ecco, vediamo la fine, questa è la fine dell'azione. Calcio di punizione, Perpetuini, ferma, andiamo dietro. Un po' prima. Dietro, mentre calcia Perpetuini, vediamo un po'. Allora. Sì, è leggermente in là, ma poco, Sì. Possiamo dire che qua l'altro guardalino è stato bravo? Possiamo dirlo, oppure Alfio? ti ripeto il fattore fortuna, perché se si vede che è proprio l'annata negativa, perché un gol così magari è un attimo anche per il segnaline, Sì. è difficile che per il segnaline annullarlo. Era difficile anche per i giocatori del Bassano. Però Forse è una decisione sulla così. linea in effetti è leggermente più avanti. Andiamo ancora a vedere nel momento in cui calcia, chiedo alla regia, mentre calcia Perpetuini, è leggermente, ma ha ragione Alfio, cioè sì, è fuori gioco, però è anche una questione di fortuna. Certe volte quando le cose ti vanno bene, il marchi ti fa il passo prima, in gioco Loro ti fa gol. annullano il gol e poi glielo ridanno. Sì, certo. Questo l'annullano, non ci penso neanche. Ecco, invece ci sono delle responsabilità un po' gravi, diciamo così, ma c'è anche la bravura di Falzerano in occasione del gol del raddoppio del Bassano che andiamo a vedere. Adesso andiamo a vedere il raddoppio del Bassano. Ecco qua, 1, 2, gol. Qua è stato bravo lui. Quindi niente da dire. Niente da dire? Sì. Alfio? No, anche perché il giocatore è veramente bravo. Come mai rimane sempre in Lega Pro? Per me, io è già da un po' che lo vedo, questo Falzerano per me meriterebbe anche di stare in altre categorie. È uno dei giocatori importanti del Bassano. Il Bassano non è il secondo per lì per caso, secondo perché ha una struttura tecnica importante. E il pallone era stato perso, scusate, da Perpetuini forse prima dell'inizio dell'azione. Non è documentato dalle immagini, però credo ci fosse in origine una palla persa, e poi dopo comunque tanto di cappello a Falzerano. Che poi ci sono i giocatori, Alfio, tu me lo sei testimone più di chiunque altro, che poi quando passano dalla Lega Pro alla B o hanno un'esplosione o proprio si bloccano. Nel caso di Giannone, ad esempio, te lo ricordi? Che Propazza fortissimo, poi si è un po' dovuto ritornare bloccato. indietro. Esatto. Invece la Padula, quello che io sempre ho apprezzato, invece sta andando che è una meraviglia, ed era a casa tua, perché giocava a San Marino, me lo ricordo, stava facendo impazzire un po' tutti. Risultati dell'ultimo turno di Lega Pro.
collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. A furia di perdere, purtroppo il Mantova qualcosina si muove in basso alla classifica. Troppe giornate che il Mantova rimaneva sempre a -5, rimaneva sempre in zona, ma stavolta qualcosa si è mosso, insomma. Comunque, e lo vedete subito, la vittoria del Renate 2-1 sul campo delle Pavia ha insomma un po' così messo in difficoltà tutto il piano salvezza per quanto riguarda i biancorossi. Il resto della giornata, vittoria pesantissima e importante della Gian Erminio sul campo del Sudtirol, che vale quasi una mezza salvezza per la squadra di Gorgonzola 1-0, poi Cittadella che ha battuto anche Lumezzane e quindi è a 10 punti di vantaggio sulla seconda, l'Alessandria che batte la Propatra fatica 1-0 contro, appunto contro i Bustocchi, 2-1 del Renate, poi il 2-1, questo è un risultato importantissimo che il Padova stava andando forte, il Pordenone l'ha chiuso praticamente la porta in faccia ai playoff al Padova 2-1 e poi la vittoria della Cremonese contro la Propiacenza, sempre più in difficoltà, un po' al pari con il Mantova, la vittoria della Feralpisolò sull'Albino Leffe e poi altra squadra in grossa crisi, il Cuneo, sconfitto in casa dalla Reggiana per 2-1. Sigla. in collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. Parlavi di un cambio di allenatore? A Cuneo. A Cuneo? Non lo so, adesso devo vedere. Sì, sicuro che è stato cambiato. È stato cambiato? Sì. Anche lì una squadra stranissima il Cuneo, ha fatto dei salti, è molto Chinellato dipendente, perché vedo che anche ieri, dopo lo vedremo nell'immagine, ha fatto un gol meraviglioso, insomma. Alfio, una domanda ti devo fare, stagione particolarissima quella del Mantova adesso, un direttore sportivo solitamente ha come compito quello di essere al servizio della società nelle indicazioni che la società dà nel identificare determinati giocatori, insomma, anche da parte del tecnico. Certo è che quest'anno tutti i tempi sono stati sbagliati, è il caso di dirlo. Sì, quest'anno purtroppo è andata bene una dall'inizio fino ad oggi. È logico che quando succede queste cose c'è da distribuire le colpe, perché tanto le colpe non si danno a una persona, né al primo allenatore né ai giocatori, è tutto da distribuire. Quando si vince è così, quando si perde, anzi, secondo me le colpe sono di tutti, le mie principalmente, il precedente, però che vuol dire, quando un'annata nasce male e continua, non sai. Tu hai la riparazione di gennaio. Se la riparazione di gennaio funziona, allora qualcosa magari rimedi. Se non funziona, devi soffrire fino alla fine. Te, Alfio, hai avuto un percorso molto strano all'interno del Mantova, nel senso che quando era in grossissime difficoltà economiche, perché io mi ricordo la stagione quella del tentativo di vendita da parte dei tre soci, prima De Pasquale, poi ad altri agli spagnoli, insomma è stata un'estate che anche te e io Gianni abbiamo vissuto in maniera molto anche ironica, perché si sono trovati in posti assurdi a cercare di capire come... anche lì hai avuto niente per fare una squadra ed è stata una bella stagione. Fa poco tempo. Il guaio è questo, il primo anno sono arrivato, esatto. Al 20 di agosto, il 27 iniziava il campionato, c'era Frutti con 12 giocatori. Poi a viceversa, quando c'è stato Lodi, quindi con dei fondi maggiori, è successo un po' viceversa. Poi è tornato ancora i vecchi soci nella situazione difficile con Juric e ha fatto una grande stagione. Nella disperazione abbiamo fatto Alfio, nelle disperazioni sei numero uno. No, a parte questo, quest'anno no, però. Quest'anno è ancora l'effetto contrario, perché fondi ci sono stati, ma... No, devo dire che la società a livello economico non possiamo veramente criticare. Purtroppo anche queste annate, anche se ci metti qualche soldo, a volte succede che a me il primo anno che sono arrivato a Portogallo è successo uguale. Sì. La società ci ha messo molti soldi a vincere, abbiamo dovuto salvarci con i play-out con Montichiari. Ti fermo perché altrimenti mi azzannano. Spot, pubblicità, applauso. Bentornati a Piazza Pallone. Direi che andiamo subito a sentire le interviste, una prima delle tante che il Mantova ha avuto in questi anni per Prina, come intervista dopo partita, insomma, ha cercato di esaminare con molta
molta saggezza anche la partita, come molto bravo, molto in gamba ci pare anche mister Sottili, anche nell'esame della partita per me forse il più bravo, anche all'andata quando aveva perso aveva analizzato la gara con molta lucidità, e poi Trainotti che insomma ha fatto la sua piccola battaglia, comunemente purtroppo gli è andata, non so se bene o male, comunque è finita così. Andiamo a vedere le interviste. Giusto l'atteggiamento, giuste le distanze fra i reparti, buona attenzione in fase difensiva, troppi errori in uscita, troppe palle regalate ai nostri avversari. Noi accettiamo quando i nostri avversari ci mettono in difficoltà per le loro qualità, per i loro pregi. Quando siamo noi mettiamo così, a mettergli sul vassoio d'argento delle situazioni che ci possono creare pericolo, che possono diventare pericolose, allora sappiamo che possiamo fare ancora meglio. Per il resto, sinceramente, le schermaglie iniziali poi dopo sono saltate quando abbiamo trovato il gol su palla inattiva, e da lì chiaramente la gara si è un pochettino incanalata pro nostro, ma non tanto pro nostro perché per il risultato, ma perché ha fatto perdere un po' di veemenza anche agonistica al Mantova. Noi abbiamo avuto anche quella serenità in più per poter gestire un po' meglio la partita, e poi col secondo gol è stata probabilmente, anche proprio dal punto di vista della convinzione di poterla recuperare, è stata un pochettino la mazzata definitiva ai nostri avversari. No, io vi dico solo quello del nostro gol, dove il segnalino che ha alzato la bandierina ha subito ammesso di aver sbagliato, subito, prima addirittura che arrivasse l'arbitro al primo giocatore del Mantova che era lì vicino, non mi ricordo chi fosse, forse Sereni, gli ha detto subito: ho sbagliato. Questo ve lo posso garantire. Poi che cosa sia successo, il perché l'abbia tirata su, se fosse stato fuori gioco o meno il gol annullato a Carini, mi sembra, Marchi, scusate, questo anzi ditemelo voi, io sinceramente non lo so, se non riguardo le immagini faccio fatica a dare un giudizio. Abbiamo fatto un'ora molto bene, la squadra ha giocato con un carattere e una ferocia e un furore agonistico diverso da quello che è stato l'ultimo periodo, quindi è quell'ora lì dalla quale dobbiamo partire, perché poi preso e subito il secondo gol sono venute fuori quelli che sono i problemi di questa squadra, tra cui probabilmente il problema più importante è proprio l'aspetto caratteriale, l'aspetto di personalità. Il secondo gol ha fatto abbassare la testa a tutti, ci ha fatto fare l'ultima mezz'ora che ci ha spaventato, mentre la prima ora è stata fatta molto bene, abbiamo preso 2 gol senza subire un tiro in porta, ma questo lo dico non come aspetto positivo, ma probabilmente è un aspetto non positivo, perché se subisco 2 gol perché l'avversario in quell'ora dimostra di essere superiore a me è un fattore, se invece subisco gol in un momento mentre sto giocando bene, vuol dire che la fotografia della squadra la rispecchia la classifica. Però noi dobbiamo partire da questa ora che è stata fatta con ardore agonistico, con furore, non parlo di qualità tecnica perché poi la squadra è questa, quindi ci sono degli aspetti tecnici che un giocatore ama, in questo momento sono importanti gli aspetti caratteriali e mentali, perché sotto questo aspetto qua dobbiamo costruirci la salvezza. Direi 22 partite nella stessa partita, perché nel primo tempo abbiamo prodotto, abbiamo avuto un gol annullato, mentre loro è stato dato un gol che prima è stato annullato, poi è stato dato, quindi anche una situazione un po' particolare. Nel primo tempo abbiamo prodotto, abbiamo costruito, abbiamo guadagnato metri di momento in momento, e devo dire che anche il gol che abbiamo preso dopo non molti minuti, però la squadra ha avuto una reazione che io ho visto le ultime partite probabilmente non aveva avuto, quindi c'è stata un aspetto, ripeto, dal quale dobbiamo ripartire, perché fino al secondo gol, ripeto, la squadra ha fatto una buona partita. Io devo risvegliare o tirare fuori quel poco o tanto che ogni giocatore ha, quindi noi deve essere
un 2 mesi nei quali giochiamo con la consapevolezza che una squadra che lotta per salvarsi deve metterci furore per 90 minuti, ma ripeto, per un'ora, e soprattutto il primo tempo è stato un primo tempo secondo me che la squadra ha interpretato con la testa giusta, di una squadra che era l'idea e la consapevolezza di una squadra che deve lottare per salvarsi. Penso che l'atteggiamento era comunque propositivo e giusto. Dopo il nostro problema è che se prendiamo gol facciamo fatica dopo, soprattutto il secondo gol ci ha un po' tagliato le gambe perché eravamo comunque in un momento positivo in cui attaccavamo e non dovrebbe succedere, però in questo momento ci succede così. D'accordo Alfio su quello che ha detto il mister? D'accordissimo. Sono anche d'accordo con una cosa che vorrei proprio sottolineare del pubblico, che ci sta aiutando secondo me moltissimo. Non possiamo neanche andare con il pubblico anche ieri, tutta la partita, soprattutto la curva, e anche quando sono usciti i ragazzi, e con una situazione del genere devo solo dire grazie a questi tifosi. Gianni, volevo parlare con te di politica del calcio, nel senso che l'SDL è entrata un po' a piedi pari anche a livello federale, nel senso buono. Sì. Si parla molto anche del tentativo della federazione il prossimo anno di completare i gironi a 60 della Lega Pro ed eventualmente in questo caso insomma, il Mantova potrebbe essere avvantaggiato in un eventuale ripescaggio, non dico già adesso, però insomma di essere anche un po' sicuro che questa stagione vada come vada, poi l'anno prossimo tanto si rimane in Lega Pro. Sei d'accordo oppure no? Se ne parla tanto, non riesco a capire come mai in un'ottica di ridimensionamento di tutto il mondo professionistico adesso si parli di riampliare la Lega Pro 60 squadre. Certo, questo farebbe gioco al Mantova, ritengo comunque che sia il caso intanto di conquistarsi sul campo se possibile la salvezza senza cercare poi di muovere leve politiche, perché credo che non sia questo il caso. Penso che il sistema vada comunque ripensato, quindi non lo so se con 60 squadre professionistiche ritengo che comunque sia un passo indietro. Però siccome siamo a Mantova e stiamo in questo momento facendo fatica a rimanere tra i professionisti, accetteremo anche una cosa di questo tipo pur di vedere il Mantova di nuovo tra i professionisti, per poi cercare di riprogettare il futuro in qualche modo con SDL, perché comunque quest'anno purtroppo, come diceva Alfio, è stato un anno storto, e questo è stato un anno in cui la programmazione è andata, come dire, a farsi benedire, e bisognerà riprogettare il futuro su altre basi e provare a ricostruire un altro ciclo. Alfio, l'SDL come sua natura è una società che lavora praticamente fa da intermediario nelle situazioni difficili anche da parte delle aziende nei confronti delle banche, lo fa di professione, non è che l'abbia mai nascosto, insomma è quello il suo mestiere. Più di una volta lo stesso Di Loreto ha appunto confermato anche questa intenzione anche a livello imprenditoriale dell'SDL di lavorare nel calcio, perché si sa che il calcio, soprattutto in questo periodo dalla Serie A fino alla Lega Pro, è estremamente indebitato, e anche quindi la volontà, come si è visto da parte della società, di entrare dentro a livello federale. Quindi da questo lato insomma togliersi il cappello, c'è anche a livello imprenditoriale. Non è un caso che il problema è sul campo. Uno dei soci ha voluto entrare proprio nella gestione proprio del conteggio della Lega, proprio per avere un pochettino più entrare anche nel mondo del politico calcistico. Insomma. Sì, tra l'altro, però il problema è quest'anno è proprio stato il campo. Però io dico che non tutti gli anni vengono così, perché l'anno scorso doveva essere un'annata disastrosa, poi alla fine anzi è stata anche esaltante. Con un allenatore che purtroppo devo dire che è stato un fenomeno. L'abbiamo preso per caso, però oggi sta andando in Serie A. Anche lì che un discorso molto lungo, inutile ancora rimettere, tanto lo sanno un po' tutti, insomma, questo discorso di Juric che doveva rimanere a Mantova e si poteva fare tante cose, sai. Dobbiamo anche ammettere che è arrivato per disperazione, possiamo dire. Sì, me lo ricordo bene.
però insomma ha fatto ragazzi. Poi annate come queste, secondo me, mi sono successe altre volte, io ho già fatto due play-out proprio non perché non eravamo messi male sul piano economico, proprio per errori che si fanno durante la gestione. A lungo andare. Classifica, sigla. In collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. Cercheremo di stringere, c'è ben poco da dire, vedete il Mantova a 23 punti in classifica, la quota salvezza a 30, quindi insomma a 7 giornate dalla fine la situazione è estremamente difficile. Considerate che giovedì il Mantova giocherà contro il Cittadella e guardate la classifica, insomma anche qua c'è ben poco da dire. Ovviamente, come diceva giustamente Gianni Veronesi, l'obiettivo del Mantova è posizionarsi in teoria meglio possibile in graduatoria, sperando ovviamente, per carità, tutti i miracoli possono capitare, però insomma la situazione è particolarmente difficile, il Mantova sembra destinato. Possiamo anche ringraziare il fatto della Pro Patria che insomma ci ha tolto almeno questo problema della retrocessione diretta. Ci sono ancora 21 punti a disposizione. Sì, si può, Poi gli ultimi sono i play-out. Esatto. Non bisogna mollare sicuramente adesso. L'altra classifica, vedete, Cittadella ha già preso il posto, per me è difficile che possa sfuggire la Serie B, la formazione. Con 10 vittorie consecutive, esatto, ha sempre vinto nel girone di ritorno. Quindi sta andando fortissimo, il Bassano lo vedete lì, poi Bassano, Pordenone e Alessandria. Ecco, fondamentale è stata la vittoria del Pordenone contro il Padova, che stava andando forte, stava cercando di riprendere il passo verso l'Alessandria, lì ha vinto una partita che forse di sistema a metà, più di metà campionato, insomma Pordenone 50, l'Alessandria che sta facendo una grossa fatica, forse sta pagando anche tutte le fatiche di quest'anno, anche dopo la Coppa Italia che ha sfiorato livelli impensabili, insomma questa è la Lega Pro, ormai da qui verso la fine difficilmente qualcosa potrà accadere, forse, anzi sicuramente per il quarto posto utile eventualmente per i playoff, che poi sarà confrontato con gli altri quarti posti degli altri due gironi della Lega Pro per sapere chi sarà l'altra squadra che farà. Sono in corsa praticamente tutte, forse il Sud Tirol possiamo escluderlo e considerarlo tranquillo, l'unica squadra oltre alla Pro Patria che non ha più niente da chiedere a questo campionato, le altre sono tutte coinvolte. Tutte coinvolte, perfetto, sigla. In collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. Pubblicità, applauso. Tornando in piazza Pallone, esordienti del Curtatone, eccoli qua. Tutti i gol dell'ultima giornata di campionato, andiamo a vederli. Cittadella Lumezzane continua a volare la formazione veneta, la vittoria del Cittadella e grazie a questo gol al 47esimo di Lora che riesce a mettere dentro da questo bel cross al centro, quindi Cittadella che vola verso la Serie B. Torna la vittoria la Cremonese 1-0 contro la Pro Piacenza. A realizzare il gol della vittoria il solito Brighenti che va a realizzare e mettere dentro il gol dell'1-0 che sarà poi quello definitivo. Vedete il bel cross e poi come sempre bravissimo Brighenti a inserirsi e realizzare. Cuneo Reggiana vince la formazione emiliana 2-1. Il primo gol è quello di Mogosse, il colpo di testa, la palla che entra al sesto del primo tempo. Vedete la bella incornata, l'errore anche dell'estremo difensore piemontese. Poi c'è il raddoppio da parte di Spano al 13esimo, anche qua altra bella conclusione e palla all'incrocio per il 2-0. C'è la reazione da parte del Cuneo con questo bello gol in pallonetto di Chinellato, quindi 2-1 per la Reggiana. Vince la Feralpi Salò contro l'Albino Leffe, i primi a passare in vantaggio però sono i bergamaschi con Soncin al 19esimo, ma poi tutto il resto della gara sarà di marca Salò, con il primo gol realizzato da Romero, quindi il gol dell'1-1 al 26esimo del primo tempo. Poi nella ripresa ci sarà il calcio di rigore realizzato da Pinardi per il 2-1. A chiudere il match all'82esimo Fabris per il 3-1 definitivo della Feralpi Salò sull'Albino Leffe. Ancora rivediamo il bel diagonale di Fabris e il gol del 3-1. Andiamo a vedere quindi la vittoria importantissima in chiave salvezza del Renate sul campo del Pavia. Il vantaggio del Renate con Napoli su calcio di rigore al settimo.
la realizzazione dal dischetto del giocatore del Renate, poi ci sarà il raddoppio da parte di Scaccabarozzi, un grandissimo gol al 10°, quindi dopo 10 minuti già doppio vantaggio del Renate. Poi c'è la reazione da parte del Pavia con questo gol realizzato appunto da Cesarini al 57°, ma il match rimarrà tale con la vittoria del Renate per 2-1. Perde una grande occasione il Padova, che dopo una straordinaria rimonta esce sconfitta dal campo del Pordenone al gol al quarto con Pedersoli, poi il gol di Buratto al 70°, vedete la palla al centro dell'area di rigore, poi l'intervento in porta, poi ci sarà la rete ancora una volta di Altinier, colpo di testa e palla all'incrocio dei pali, ma non servirà a poco. Pordenone 2, Padova 1, ancora il gol di Altinier. Alessandria che sbanca il campo della Pro Patria, a vincere è l'Alessandria con questo gol di Marconi, il colpo di testa al 14°, palla dentro, quindi 1-0, gol partita dell'Alessandria sul campo della Pro Patria. Altra importante vittoria in chiave salvezza, quella della Gian Erminio sul campo del Sudtirol, la rete di Bonalumi di testa con palla nell'angolo, quindi il vantaggio, poi gol della definitiva vittoria appunto di Bonalumi al 50° e Sudtirol che perde in casa. Alfio, tutto come previsto per te in questo campionato? Insomma, le forze si stanno confermando quello che era la vigilia? No, io mi aspettavo più l'Alessandria, purtroppo penso che tutta questa avventura che gli è capitata forse in questo momento lo sta pagando. Sinceramente pensavo che il Manto doveva essere almeno alla metà classifica. Sì. Per le altre cosa dici? Per le altre sì, sono quelle, non è che vedo. Gian Erminio è una squadra tosta che si riusciva a salvare, Lumezzane è sempre una di quelle squadre che punta sempre alla salvezza. Secondo me il resto non ha cambiato, forse un po' di delusione della Reggiana, che cambiando nel girone B sicuramente era una grande big. Nel nostro girone si è un pochettino favorita. È vero quindi che insomma il girone A è il più difficile? Sì, quest'anno sicuramente più difficile del girone C. Tu hai visto qualche partita anche degli altri gironi? Del girone B, no, magari. Del girone B quasi moltissime. C'è una differenza tecnica molto molto evidente. Ecco, tra l'altro bisogna anche dire che insomma nel girone forse non mi aspettavo un salto così grosso del Cittadella, cioè troppo forse il divario, oppure anche tu mi hai confermato che è un'ottima squadra, insomma, sì, che merita quello che sta facendo. Sì. Tanto veniva da nutrizione dalla Serie B, intanto ha tenuto giocatori anche di categoria di Serie B, ha inseccato dei ragazzi molto forti, secondo me è anche un ottimo allenatore. Con tutto sto mix l'hanno mischiato bene e ritornano dove forse meritano. Ecco, in sostanza tu eri convinto che la squadra, parlando del Mantova all'inizio del campionato, potesse dare molto di più. Cos'è successo? Anche perché sulla carta insomma Momentè e poi il Ruopolo, poi prendi Dalla Bona, poi prendi... Sì, dobbiamo anche ammettere che... erano giocatori sulla carta molto validi. Purtroppo il Ruopolo, che aveva già fatto 5 gol, ci ha dovuto abbandonare. Caridi, che l'anno scorso ci ha fatto 6 gol, quest'anno è a livello di 1. Solo questi già è un segnale che non è andate le cose come dovevano andare. Io ero convinto che minimo alla metà classifica dovevamo farlo. D'accordo con te, Gian? Sì. Ricordiamo poi l'infortunio di Caridi, perché poi su 31 partite ne ha giocate 18 se non sbaglio, di cui 4 per tutti i 90 minuti, perché adesso si pone anche la necessità di preservare Caridi dal logorio dell'età e anche dalla possibilità di altri infortuni, quindi non sottovaluterei in chiave play-out questa possibilità che noi abbiamo, cioè noi abbiamo abbiamo bisogno di un Caridi al meglio per le partite che davvero conteranno. Il Ruopolo l'anno scorso fece 15 gol, sì. Quest'anno ne aveva già fatti 8, 5 in campionato e 3 in Coppa. Sì. Perciò per noi la mancanza di Ruopolo ci ha voluto dire moltissimo.
Ecco, un'altra domanda ti voglio fare, forse questa è più tecnica. Sei convinto che una squadra di questo tipo, con questi tipi di giocatori, magari poteva fare un modulo diverso più alla bersagliera, diciamo così? Mi viene in mente, per farti un esempio, l'anno di Frutti, dove bene o male a un certo punto, visto anche il certo tipo di qualità della squadra, si giocava con un 3-5-2, un gioco più spartano, più concreto. Non è che magari per fare questo tipo di gioco, prima con Maspero, poi con Javorčić, non c'era forse la qualità per fare questo potrebbe cose? essere, fa parte di quel discorso che dicevo di errori, magari l'allenatore che prendi fa quel gioco lì e magari quei giocatori che abbiamo preso non siamo riusciti a farli bene, è uguale anche per Javorčić. Perciò ci sta anche che uno dei motivi è anche quello. Perfetto, allora, perla della settimana, ci vediamo dopo. La perla della settimana è offerta da Cosa Cela, una bottiglia di vino, un sapore unico, autentico, nuovo e familiare, un'emozione che ti accompagna in ogni occasione. Un sapore che omaggia la tua tavola con la regalità dei suoi numerosi riconoscimenti. Cantine Virgili, un sapore irrinunciabile. A fine anno la redazione sportiva di Telemantova sceglierà il gol o l'azione più bella dell'anno. L'autore del gesto tecnico migliore verrà premiato dalla Cantina Virgili con 100 bottiglie di Lambrusco Piafoc. La Cantina Virgili e la redazione sportiva augurano in bocca al lupo alla squadra e Forza Mantova! La perla della settimana è stata offerta da Cosa Cela, una bottiglia di vino, un sapore unico, autentico, nuovo e familiare. Un'emozione che ti accompagna in ogni occasione. Un sapore che omaggia la tua tavola con la regalità dei suoi numerosi riconoscimenti. Cantine Virgili, un sapore irrinunciabile. Pubblicità, ci vediamo dopo, applauso. Tornate a Piazza Pallone. Allora, 10 anni fa, caro Gianni, 10 anni fa, come sempre... Eravamo 10 anni più giovani. Sì, eravamo tutti più belli. Ah, beh, no, te no, te sei bellissimo anche adesso, non so cosa dirti. Ecco. Allora, 10 anni fa, caro Gianni, c'era il Brescia. C'era il Brescia e c'era Mantova-Brescia, No, giusto? Brescia-Mantova. Ah, Brescia-Mantova. Vedi che l'età comincia... Il servizio era di Gianni Veronesi. Ah sì? Esatto. Lo riascoltiamo? 10 anni fa, esatto, era il 1° aprile del 2006, circa, ecco, mettiamola così, perché dopo c'erano dei turni infrasettimane, c'è un disco rotto, non abbiamo trovato, c'era un Torino-Mantova 2-0, lì non avevamo... Ma cantoniamolo pure, ecco, vabbè, facciamo vedere invece questa. Brescia-Mantova 0-0, 10 anni fa esatti, andiamo a vedere. Un pari che non dispiace al Mantova, 1-0-0 non in sintonia con il pensiero di Zeman. Il Brescia vince solo nel possesso palla ma non sfrutta le poche occasioni avute. Di Carlo dice primo non prenderle e opta per una formazione molto bloccata con Gasparetto unica punta e Caridi a rinforzare la linea di centrocampo per arginare le offensive della squadra bresciana. 30 minuti di sbadiglia, a parte qualche tentativo dei bresciani sui calci d'angolo tagliati di Del Nero. Al 31esimo è sempre l'ex azzurrino a rendersi pericoloso. Bellodi scalda le mani. 36esimo, palla buona servita da Lanzara per Gasparetto che arresta col petto e conclude in scarsa coordinazione. Un minuto dopo Hamsik impegna ancora Bellodi. Ripresa, conclusione di Hamsik che fa venire qualche brivido. Ci prova poi Milanetto su punizione. L'ingresso di Noselli porta vivacità. Il friulano costringe Stanchevicius alla munizione. Poi a 2 minuti dalla fine obbliga Arcari all'uscita di piede. Era destino che finisse a reti bianche. Hamsik, avete visto bambini, c'era Hamsik giocare, ma senza cresta, non aveva la cresta, esatto, ancora un pulcino, non aveva la cresta, Che effetto ti ha fatto rivedere questo? No, è la prima volta che rivedo questo servizio, perché poi negli anni abbiamo rivisto altre partite, questa... Sai che sinceramente non me la ricordavo neanche io, questo 0-0 tra Brescia e Mantova.
Manto che aveva poi mantenuto il terzo posto. Poi sì, insomma, stava un po' rifiatando, anche lì c'erano i playoff in realtà, ecco, da tenere d'occhio, e il Mantova in quel momento insomma stava ottenendo risultati altalenanti e comunque un pari utile a Brescia sicuramente. Sì, poi da lì alla fine insomma le giornate... Poi sappiamo già, poi ci sono stati i playoff, insomma, poi andremo avanti, poi a Piazza Pallone vi faremo vedere pian pianino, giornata dopo giornata, quello Ma che... proprio fino all'ultima? Sì, proprio fino... adesso vediamo, cercheremo di stringere perché ci sono più giornate, vedo che il Mantova aveva fatto i playoff, quindi insomma cercheremo anche di fare magari 2 mercorde nello stesso momento. Allora, i bambini un attimo, perché andiamo a vedere il prossimo turno. In collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. Eccolo qua, allora si gioca, lo ricordiamo, infrasettimanalmente, quindi giovedì tutti in campo, come potete vedere anche dei mercoledì. Reggiana Pro Patria, Pro Piacenza Cuneo, questa è una partita molto pesante in chiave salvezza, Bassano Pavia, Renate Suttirol, Lumezzane Feralpi Salò, Padova Cremonese, Gianermino Albino Leffe, Alessandra Pordenone e poi Mantova Cittadella. Vedete tutti in campo di giovedì alle 18 per quanto riguarda i biancorossi, orario stranissimo, giovedì alle ore 18. Orario stranissimo, vabbè. Se ha deciso la Lega Pro vuol dire che ha ragione. Quindi... Avrà i suoi pro, battutaccia. Ecco, i suoi pro e pochi contro. No, però comunque avremo, dicevi? No, avremo tanta gente al Martelli perché ho già sentito, insomma i tifosi si stanno comunque attrezzando, c'è tanta gente che lavora a quell'ora, eppure immagino che anche giovedì al Martelli avremo... Ci sarà anche per vedere la prima, di solito quando si va a vedere un po' la prima in classifica qualche curioso in più arriva, insomma. Mantova spacciato, Alfio no, assolutamente. No, perché c'è la matematica no. No, dicevo su questa partita. Ma sai, le partite sono tutte da giocare. Sulla carta Mantova ha spacciato, però è da giocare. Sigla! In collaborazione con Comet Oleodinamica, produzione e commercio componenti e sistemi oleodinamici. Allora bambini, siamo pronti ad andare a presentare gli esordienti del Curtatone. Adesso mi avvicino, mi raccomando, dobbiamo essere come dei militari. Adesso dovete alzarvi quando ve lo dico io, no? Così dopo vi conosciamo, insomma. Allora, Curtatone, esordienti, l'avevo già detto in partenza, insomma una società che sta lavorando molto su tutti i fronti, sia sulla prima squadra sia in ambito giovanile. Insomma, e poi alla fine dopo tanti anni, insomma, state anche raccogliendo parecchio, insomma, i frutti di tanto lavoro, organizzati benissimo in uno splendido posto, che il Boschetto di Curtatone è un impianto da togliersi il cappello, gestito benissimo, anche molto bello da vedere, insomma sembra quasi un campus un po' all'americana, ecco, quindi complimenti, benissimo. Andiamo a presentare, intanto mettiamo il microfono, cominciamo dal signor Nicola Covella, sono l'allenatore. Come sono bravi? Bravi, quando dormono sì. No, sono molto bravi, un bel gruppo e sono veramente un gruppo di amici. Ok. Allora, in piedi, microfono, nome, cognome e ruolo. Luca Barbagallo, centrocampista centrale. Bravo. Ok, passa. Davide Meneghetti, esterno basso. Esterno basso, destro o sinistro? Sinistro. Sinistro, mancino? Puro. Bravo. Poi. Mi chiamo Fabio Alberini e sono esterno basso destro. Esatto, mi preoccupa questi bambini esterno basso destro molto preparati, mi fate venire la pelle d'oca bambini. Allora, sono esterni. Passa. Muto Domenico, centrocampista centrale. Bene, poi. Baccolini Francesco, alla destra. Alla destra. Mi abbasso perché piccolino faccio e veloce, anch'io l'esterno basso. Velocissimo, ecco, sì. Poi. Muto Gaetano, dirigente accompagnatore. Perfetto. Pezzimenti Danilo, dirigente accompagnatore. Andiamo senza alzarti, puoi stare seduto. Antonio Russo, attaccante. Si vede. Alessandro Bresciani. Gli attaccanti c'hanno la faccia da attaccante, anche Alessandro quando sono Alfio. Aspetta, un attimo. Sto parlando con Alfio. La faccia da attaccante è sempre quella, Sì. Prego. Alessandro Bresciani, esterno alto. No, fermati. No, scusa, ho fatto lo scherzo. No, dillo ancora, Alessandro. Alessandro Bresciani, esterno alto destro. Esterno alto destro. Fagli la pelle d'oca. Vito Piedicorcio, difensore centrale. Difensore centrale. Pini Stefano, difensore centrale. Sì, sei alto. Lorenzo Bresciani, esterno basso, destro. Aspetta, l'ho coperto?
Marocchi Matteo, attaccante. Punta. Poi, Sebastiano Giazzi, difensore centrale. ok? Giacomo Leali, portiere. Esatto, si vede. Anche Luigi lui. Pezzimenti, attaccante. Ok? Pierondini Andrea, portiere. Mondini Matteo alla sinistra. Rattighieri Thomas, attaccante. Gabriele Caramanti alla destra. Oh, là, complimenti, fatevi un applauso, bravissimi. Fatevi un applauso. Allora faccio sempre il solito test, chi tiene per la Juve? Sulle braccia. Pochi Erano di più la settimana scorsa, secondo me. Juve, tutti juventini, credo. Allora, Milan. Tu tieni per Milan e Juve? Fuori. No. Allora, Milan, ok. Inter. È sempre una sacca molto... E poi c'è sempre quello Napoli. E ce n'è sempre uno. Sempre uno. Altre squadre? No, niente, a posto. E il Mantova? Tutti. Uno ha detto no, i ragazzi hanno detto no, non se ne parla nemmeno, ma il Mantova. Non tieni per il Mantova? E chi è che tiene per il Curtatone? Beh, tutti. Le andate a vedere la prima squadra? Sì. Dai che sono bravi quest'anno, davvero. Sono bravi sul serio. Ieri un po' meno, so, però anche loro a fine campionato fanno un po' di fatica. Bene, grazie a Alfio Pelliccioni di essere venuti qui a Piazza Pallone. Grazie a Gianni Veronesi. Grazie. Ricordiamo che lunedì prossimo a Pasquetta, quindi non ci saremo tutti in vacanza, quindi ci rivediamo fra 2 lunedì, magari sperando di avere qualche punto in più in tasca per il Mantova. Sapete già, me l'avete detto in tanti, insomma Piazza Pallone ha sempre uno spirito diverso nell'affrontare anche il discorso del Mantova, anche più tranquillo, più sereno, insomma. Diciamo che tutto quello che c'è da dire noi lo stiamo dicendo perché la realtà dei fatti è il nostro mestiere, quindi raccontare quello che sta facendo il Mantova, ma sempre comunque con una certa moderazione. Bene, noi vi ringraziamo, ricordiamo domani Calciomania, tutti i dilettanti, con la promozione, e qua facciamo un applauso, la promozione della Poggese. La Poggese, che tra l'altro approfitto per salutare l'ex presidentissimo Everardo Trazzi, insomma Poggese che ritorna in prima categoria dopo aver fatto qualche anno fa addirittura la Serie C2, ma siamo già in odore di promozione anche per altre formazioni, la Governorese di lì per ritornare in eccellenza, qualche battuta del resto per la Castellana che insomma fa un po' fatica, insomma ancora sempre molto divertenti i campionati dilettantistici. E poi ricordo il basket con Andrea Giangiulio domani sera, basket che sta andando alla grande, insomma sta sempre portando più entusiasmo su uno sport che, ripeto, a Mantova era quasi totalmente sconosciuto. 2003 anche al Palavano, oltre che al Martelli, 2300 spettatori per il derby con Brescia, derby in grande amicizia perché il gemellaggio del calcio si è trasferito anche nel basket con i bresciani, è una partita credo tra le più belle della stagione. Sì, veramente molto in gamba. E poi tutti i giorni il nostro TG Sport. Saluto a tutti, ciao, applauso!